So che c'è ancora qualcosa Sono sicuro che ci sia ancora qualcosa da prendere Non c'è più niente da trovare qui Non ci sono altre serrature Non c'è niente da scassinare qui Sì! Non c'è più niente qui Non c'è più niente da prendere qui Non c'è più niente da scassinare qui Non c'è più niente da trovare qui Non ci sono altre serrature Non c'è più niente da prendere qui Non ci sono più serrature Sono sicuro che ci sia ancora qualcosa da prendere Non c'è niente da scassinare qui Ora sono ok Sono sicuro che ci sia ancora qualcosa da prendere Che freddo Non c'è niente da scassinare qui Forse possiamo abbattere questo muno Non c'è niente da scassinare qui Non c'è niente da scassinare qui So che c'è ancora qualcosa Non c'è più niente qui Non c'è niente da scassinare qui Non c'è più niente da scassinare qui Non c'è più niente da scassinare qui Non c'è più niente qui. Non c'è più niente da prendere qui. Non c'è più niente da trovare qui. Non c'è più niente da prendere qui. So che c'è ancora qualcosa. Non ci sono più serratore. Non c'è più niente da scassinare qui. Sono sicuro che ci sia ancora qualcosa da prendere. So che c'è ancora qualcosa. So che c'è ancora qualcosa. So che c'è ancora qualcosa. Non c'è più niente da prendere qui. Usciamo da questo bosco al più presto. Ho l'impressione che ci sia ancora qualcosa da prendere. La casa del mistero. Vedo già il mio articolo. So che c'è ancora qualcosa. Sono sicuro che ci sia ancora qualcosa da prendere. Mi piace, eh? So che c'è ancora qualcosa. Cos'è? Non c'è più niente qui. Non c'è più niente. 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 che ci sia ancora qualcosa da prendere. Non ci sono altre serature. Funziona! Funziona!